Mi perdo sempre. Ogni volta che torno mi ricordo una strada in meno. Poi ogni tanto aggiungono una rotonda, una galleria, un senso unico. E allora do la colpa a loro, che cambiano le cose quando io non ci sto. Perché se si può, è sempre meglio dare la colpa a qualcun altro. E allora dico, ecco, ma dicevo io che prima si andava diritti, invece adesso c'è una rotonda. Quando poi, alla fine, non c'è colpa. Né di dimenticare una strada, né tantomeno di costruire una rotonda. Anzi, dicono che si evitano un sacco di incidenti con le rotonde. Quindi ben vengano le rotonde, fatene molte di più di rotonde. Il fatto che resta, comunque, è che mi ricordo i posti, ma non mi ricordo come arrivarci. E mi perdo sempre, tutte le volte che torno. Sopra e sotto. Questo me lo ricordo, invece, perché è facile. Quando uscivo la sera e nessuno aveva la macchina, io allora salivo. In tanti posti si dice scendere per dire che si esce, per dire che si scende per le scale di casa, che si scende con un ascensore. E invece qua si saliva perché? Per quanti gradini uno potesse avere a casa propria, erano comunque meno dei gradini da percorrere una volta sceso per strada. E allora diciamo, mediamente, 20 gradini per piano. Mediamente uno abita al terzo piano, fanno 3 per 20, 60 gradini, che sono comunque di meno dei 100, 150, 200 gradini da percorrere per raggiungere gli altri. Altri che a loro volta hanno fatto i loro 200, 300, 400, 500 scalini, più sfortunati. Non ci abbiamo mai pensato. Bastava incontrarsi un po' più in basso, un po' più giù. E non ci abbiamo mai pensato. Come i salmoni. Ma che risate. Meno male che ci siamo fatti tutte quelle risate, che ce le ricordiamo ancora quando ci vediamo e ridiamo ancora perché ci ricordiamo di quante risate. E poi però nessuno sa più cosa dire. Scale ovunque, e salite e discese. Soprattutto scale! Le scale che fa una persona normale in tutta una vita, io le ho fatte tutte nei miei primi 18 anni. Potrei prendere ascensori finché campo e guardare quelli che fanno le scale e dirgli mi dispiace, ma io ho già dato. Risulterei antipatico forse, ma ho incontrato così tanti antipatici in vita mia che con il tempo a me mi sembra sempre meno grave risultare un po' antipatico. Come questo palazzo. Non l'ho mai sopportato, saccente, un dito in culo di palazzo. Ma chi ti credi di essere? Cretino. Ma tanto lo sanno gli amici miei che non sono antipatico. Quante risate, e a me questo mi importa. Che mi riconoscano, se no io che le riconosco a fare. Vedi che la mia scuola mi riconosce. Guarda, mi sorride la mia scuola, questo intendo, questo mi importa. Lo vedi che mi sorride? Questo è l'importante, che si ricorda. Si ricorda, vedi? Pierluigi! Pierluigi, che piacere! Come stai bene? Che pelle liscia che hai, Pierluigi? Ma che fai stasera? Ci vogliamo vedere? È un sacco di tempo che non ci vediamo. Ma come stai? Stai bene? Hai messo un po' di pancetta adesso. Sei bello! Ma ti ricordi quante risate? Io adesso a questo stavo pensando. Quante risate che ci siamo fatti, quante... Perché non ce la facciamo di nuovo? Come stai? A casa? Tutto a posto? Tua zia che dice? Tua zia? Benissimo, che signora, che forza, che forza quella donna. Ogni tanto me la ricordo. Stai andando di fretta, non ti trattengo. Che pelle liscia che hai fatto, una cosa impressionante. Non ti trattengo. No. Allora facciamo una cosa, ci sentiamo più tardi, come sempre, come abbiamo sempre fatto. Una bella birretta tra di noi, facciamo una cosa tra di noi. Sì. Bello per lui, fatti da un bacio. Sì. Grandissimo, bello per lui. Guarda che pelle liscia sto pezzo di merda. Ogni volta che torno mi ricordo una strada in meno. Mi perdo sempre. E adesso che sono finite le scale da risalire, che non posso andare più in alto di così, penso che mi basta vedere le strade così, dall'alto, e le ricordo di nuovo. Le risate passate, invece, non si possono ricontrollare. Meno male che io me le ricordo tutte, e a volte le ricordo anche a chi c'era, ma le ha dimenticate. E per loro è come se non fossero mai state. Sarebbe un peccato. Che senso avrebbero avuto tutte quelle scale? Io preferisco ricordarle, invece.
Tutte quante le risate, tutte quante le scale.